Non ci speravo davvero più ragazzi, ma dopo 1000 vicissitudini questo benedetto Film X8 Mini è arrivato nelle mie mani. Buongiorno signori e bentornati qui nel mio canale, io sono Michele ed oggi siamo qui per spacchettare insieme ed analizzare nel dettaglio, approfonditamente, senza trapanarlo, il nuovo Film X8 Mini. Allora, chiariamo subito un aspetto molto importante, non mi sono appuntato nulla per questo video, come vedete lo smartphone è qui ed è spento, in quanto voglio parlarvi a quattro occhi delle mie prime impressioni e sensazioni su questo drone così atteso. Ma prima, unboxing. Allora, è arrivato sicuramente imballato molto bene dalla Cina, non ho pagato nessuna spesa doganale fortunatamente. Troviamo subito l'immagine del drone. Nella parte frontale quello bianco, l'unico al momento disponibile purtroppo, mentre nella parte posteriore abbiamo il Film X8 Mini arancione. Ed è proprio questo che io avrei voluto acquistare, ma la politica, ecco questo è il colore del Film X8 Mini che avrei voluto, ma la politica, dicevo, di Fimi con questo nuovo drone è un po' particolare, in quanto ha commercializzato la sola versione bianca con batteria standard che lo porta purtroppo ad un peso superiore ai 250 grammi, ma lo vedremo insieme tra un istante, mentre la versione arancione e soprattutto la batteria Pro che lo abbassa sotto i 250 grammi ancora non sono disponibili. E questa scelta di marketing forse non mi è piaciuta per nulla, avrei preferito avere subito disponibili entrambe le versioni, entrambe le batterie per poter scegliere in assoluta tranquillità. Invece ora non so quanto andrò a pagare la batteria Pro e quando soprattutto sarà disponibile. Come avrete intuito e già visto in rete in alcune recensioni già pubblicate di questo drone, è molto appetibile, utilizziamo questo termine, perché? Perché il suo peso è all'incirca, cioè ragazzi non so nemmeno io come dirvelo, dovrebbe essere sotto i 250 grammi, ma come vi ho spiegato poco fa, per la questione di batterie al momento è superiore ai 250 grammi, quindi per utilizzarlo serve il patentino. Quando invece sarà disponibile la batteria Pro, che ovviamente potrete inserire anche nel vostro drone che è arrivato con la batteria standard, beh, il suo peso scenderà finalmente sotto i 250 grammi e, salvo sorprese, potremo utilizzarlo anche senza conseguire il patentino, la testata online. 250 grammi o quasi, cam 4K HDR, gimbal meccanico a 3 assi, 31 minuti di autonomia, segnale radio fino agli 8 km di distanza, ricarica tramite USB Type-C e resistenza al vento di livello 5 che, se non vado errato, dovrebbe essere la stessa del DJI Mini 2. Ragazzi, sono perplesso, nelle altre recensioni che ho visto in rete il Film X8 Mini arrivava a casa e veniva unboxato con all'interno un tagliandino, un cartoncino con scritto "grazie per il tuo supporto". Nel mio non c'è nulla. Perché? Che carino il drone, esteticamente è bellino, niente da dire, molto simile al fratello maggiore, che anzi, andiamo a prendere amici così facciamo una piccola comparativa estetica. Guardate, è davvero il figlio, il fratello minore del Fimi X8 SE 2020. Mettiamolo da parte, vediamo cos'altro troviamo in confezione. Oh, la protezione per il gimbal! Sono di poco emozionato, è la prima volta che Fimi inserisce in un suo drone la protezione per il gimbal. Finalmente faremo a meno di questa orribile gomma piuma. Qui sopra troviamo il QR code per scaricare la sua applicazione, mentre scendendo in profondità abbiamo, che carino, il piccolo radiocomando del Fimi X8 Mini. Bello! Un po' di manualistica, fortunatamente scritta anche in inglese, e dovremmo avere anche qualche accessorio, penso, quindi eliche, cavo di ricarica, alimentatore forse, boh, vediamo. No, abbiamo solo questa bustina con al suo interno un po' di roba ammucchiata davvero malissimo, il cavo di ricarica e trasferimento dati USB Type-C, il cacciavitino per avvitare e svitare le eliche. Quando ci sarà un drone sotto i 250 grammi con eliche a sgancio rapido, io esulterò ragazzi, farò un video dedicato solo alle eliche a sgancio rapido, ve lo giuro, non capisco perché non utilizzare questo sistema che abbiamo anche sul Film X8 SE sul Fimi X8 Mini, vabbè, mistero. I soliti 3 cavetti per andare a connettere il nostro smartphone al radiocomando, ovviamente USB Type-C, Lightning e micro USB.
e infine solo 2 paia di eliche divise ovviamente in coppie. Diciamo che avrebbero potuto sforzarsi un attimino in più. Ok, questa è la dotazione standard ormai di qualsiasi nuovo drone, però mi sarebbero piaciute 4 eliche complete di ricambio. Allora, prima di proseguire con la sua analisi, mi preme dirvi qualcosa di davvero importante, almeno per me ragazzi. Come vi ho detto, ho già visto qualche recensione in rete, c'è chi ne parla bene, chi ne parla male, ma secondo me si perde di vista l'aspetto più importante di questo Fimi X8 Mini, ovvero il suo prezzo. Parliamoci chiaro senza troppi fronzoli, una rivalità, un confronto tra il Fimi X8 Mini e il DJI Mini 2 è naturale, viene ovvio e scontato, ma al tempo stesso penso che a causa del prezzo a cui viene venduto questo Fimi X8 Mini, un confronto con il DJI Mini 2 sia profondamente sbagliato, in quanto questo piccoletto è stato venduto a 270 euro più euro meno per quanto riguarda il primo stock, ma è abbastanza naturale aspettarsi che il suo prezzo si abbasserà nel giro di pochi mesi, come è successo per tutti i droni di Fimi, e credo che sarà acquistabile entro poco tempo a poco più di 200 euro. E ora, quanto costa il DJI Mini 2? Beh, siamo attorno ai 450 euro e capite bene che un confronto tra un drone che costa 270 euro ed uno che ne costa quasi il doppio, beh, è impari. Proprio per questo è un drone inferiore quasi sotto ogni aspetto rispetto al DJI Mini 2, ma al tempo stesso potrebbe trattarsi di una valida, anzi l'unica alternativa a basso costo, senza valutare l'usato del DJI Mavic Mini 1 ad esempio, per chi vuole acquistare un drone sotto, speriamo, sotto i 250 grammi per iniziare, senza arrivare a spendere quasi 500 euro per il DJI Mini 2. Radiocomando amici, oh dai, è davvero bellino. Mi è sempre piaciuta molto l'impostazione che Fimi utilizza per i radiocomandi dei suoi droni, con lo smartphone nella parte centrale e il radiocomando che si allunga in orizzontale, sembra un po' il controller della PlayStation ed è davvero molto comodo, almeno secondo me, avere lo smartphone, l'FPV, la visuale al centro invece che sopra o addirittura sotto. È scomodissimo sotto. Si allunga abbastanza, quindi penso possa entrarci tranquillamente anche un tablet da 7 pollici o qualcosina in più. Un'impugnatura comoda, materiali un po' cheap, nonostante il radiocomando sia bello pesante, credo pesi attorno ai 300 grammi, sembra anche robusto. Abbiamo 2 antenne nella parte superiore, di cui credo che solo una sia reale in quanto il drone utilizza unicamente la 5.8 GHz come trasmissione radio. Abbiamo dei comandi, il ritorno a casa automatico, il tasto di accensione che ci mostra anche i 4 LED di carica della batteria. Nella parte superiore abbiamo il tasto per scattare foto, il tasto per registrare video e la ghiera, la rotella per l'inclinazione del gimbal. Purtroppo non abbiamo nessuna rotella, regolazione rapida per l'esposizione manuale, è un vero peccato. Qui sotto invece trovano posto i 2 stick di controllo, oltre all'ingresso USB Type-C per la ricarica. Vediamo come sono questi stick. Tra l'altro state attenti a non perderli perché credo di non aver visto stick di ricambio in confezione. Allora, il feeling di questi 2 stick è molto buono, il grip ai nostri pollicioni è buono sicuramente in quanto le punte sono dentellate, quindi aderiscono bene e la presa è sempre salda e anche la resistenza c'è. Per curiosità, vediamo quanto pesa questo radiocomando. Io ho detto 300 grammi, ma vediamo. Dai, più o meno siamo a 265 grammi. Vediamo ora però il pezzo forte, ovvero il piccolo drone. Le plastiche sono state molto criticate nelle recensioni che ho visto, ma sinceramente non mi sembrano poi così scadenti. Non è che le plastiche del DJI Mavic Mini e del DJI Mini 2 siano questo miracolo, ovviamente sono plastiche sottili e molto leggere, non molto resistenti purtroppo. Tra l'altro ricordo che il DJI Mavic Mini 1 scricchiolava addirittura quando toccavo le plastiche, invece queste mi sembrano ben assemblate, non noto scricchioli strani o inquietanti. I bracci si aprono in questo modo, prima quelli anteriori, poi quelli posteriori. Troviamo 4 motori brushless, piccolini ma che dovrebbero garantire una buona resistenza
al vento. Qui sopra, non so, forse qui dentro abbiamo il modulo GPS. Non capisco molto la scelta di Fimi di inserire questa barra nera frontale che potrebbe far credere a qualcuno di trovarsi di fronte a dei sensori anti-collisione, come ad esempio nel DJI Spark. Invece è puramente estetica. La plastica presenta molte feritoie per la reazione, per il raffreddamento, anche nella parte inferiore ovviamente, dove troviamo la VPU composta da una piccola fotocamera e il sonar, il tasto di accensione con i 4 LED di carica, il gimbal ovviamente che andiamo a liberare per poter analizzare insieme la piccola cam. Allora, il gimbal mi sembra quello del Fimi Palm 2. Secondo me questo è lo stesso modulo del Fimi Palm 2 preso e messo qui. Chissà. Altri dettagli, antiestetiche vitarelle a vista come l'absanzino non ne vedo, qui dentro, ma bisogna andarle proprio a cercare. Qualcuno critica le protezioni, le coperture dei motori in gomma piuma invece che classica gomma, ma non capisco molto queste critiche, in quanto anche il DJI Mini 2 ha la gomma piuma invece della classica gomma, è fatto apposta per risparmiare peso. Per farvi capire cosa intendo con plastiche di qualità indecente, dobbiamo prendere in mano l'Absanzino, che come vedete usa delle plastiche praticamente non lavorate, è brutto ragazzi, l'Absanzino è davvero brutto. Per quanto ci tengo a sottolinearlo, l'Absanzino 1, lo ripeto, l'Absanzino 1 si è migliorato tantissimo nel tempo e oggi è un buon drone. Dimenticavo di mostrarvi la parte posteriore dove troviamo l'ingresso USB Type-C e anche l'ingresso per la micro SD non inclusa in dotazione, una micro USB ed infine un piccolo switch che serve per switchare dal controllo con radiocomando al controllo direttamente con lo smartphone. A cosa serve controllare il Fimix 8 Mini con lo smartphone invece che con radiocomando? Ad un volo più immediato, magari se vogliamo farci un selfie volante in pochi secondi senza stare ad abbinare il radiocomando, accendiamo il drone, lo colleghiamo al nostro smartphone e in 2 secondi ci scattiamo la foto. E ora il momento bilancia. Quanto pesa il Fimix 8 Mini a pieno carico, quindi con batteria inserita? Il Fimix 8 Mini a pieno carico pesa esattamente 258 grammi. Senza la batteria invece, che tra l'altro non vi ho ancora mostrato, sto distruggendo tutto, lui pesa 158 grammi. Una batteria da 2400 mAh che dovrebbe garantire fino a 31 minuti di autonomia in volo. Accendiamole e vediamo quanti LED sono presenti sul corpo di questo drone. Abbiamo unicamente il LED posto nella parte posteriore, peccato che non ci siano anche qui davanti. Il gimbal invece, come vedete, è stabilizzato su 3 assi meccanici. Ragazzi, se pensate che solo un paio di anni fa per trovare un drone stabilizzato su 3 assi meccanici bisognava spendere delle cifre davvero alte, la tecnologia per quanto riguarda i droni si è evoluta davvero tanto. Allora ragazzi, prime considerazioni su questo chiacchieratissimo Fimi X8 Mini. È davvero un drone così tremendo come viene dipinto in alcune recensioni online, oppure è il nuovo messia in grado di sottrarre lo scettro di miglior drone da 250 grammi al DJI Mini 2? Ovviamente non posso ancora rispondervi in quanto devo ancora testarlo in volo. Oggi ci siamo limitati ad analizzarlo un po' nel dettaglio, vedere insieme come è fatto, ma nel prossimo video vedremo le qualità in volo, come funziona la cam, la sua qualità, la qualità del follow me, l'active track e tutto il resto. Ma quel che posso dirvi ora ad un primo impatto con questo Fimix 8 Mini è che si tratta di un drone sicuramente ben costruito, con delle plastiche ben assemblate, non scricchiolanti. Ragazzi, non le vedo così tremende come ho letto in rete. Negli anni su questo tavolo ho visto di molto peggio e il Fimix 8 Mini, secondo me, sotto questo aspetto se la cava. Anche il radiocomando non è assolutamente male. Gli stick hanno un buon grip, è possibile inserire uno smartphone anche di grandi dimensioni. Certo, i materiali sono un po' quel che sono, però
per quel che costa non mi posso aspettare più di tanto. Vi ricordo infatti che questo piccoletto è stato venduto nel suo primo stock a circa 270 euro e penso che questo prezzo sia destinato a diminuire nel corso dei prossimi mesi. Secondo me entro fine anno arriverà a poco più di 200 euro e trovare oggi un drone da 250 grammi con queste caratteristiche e a questo prezzo, specialmente se lo vogliamo acquistare da un negozio italiano, beh, è impossibile. Il FIMX 8 mini è al momento l'unica alternativa ad un prezzo contenuto al DJI Mini 2 e al DJI Mavic Mini. Poi lo so benissimo che nei prossimi mesi potrebbero arrivare tanti nuovi droni da 250 grammi come il nuovo Absanzino Mini Pro, che però costerà un bel po' più di 270 euro, e il possibile Autel Evo Mini, che anche lui non avrà sicuramente un prezzo così basso. Vi consiglio quindi di acquistarlo oppure no? Beh, al momento vi consiglio di aspettare. Aspettate almeno la seconda parte di questa video recensione in cui testeremo il FIMX 8 mini in volo per capire insieme se ne vale la pena oppure no. Bene, ora però voglio sapere la vostra opinione in merito al piccolo Fimi X8 mini. Vi piace quello che avete appena visto? Non vi piace? Trovate giuste o no le critiche che gli sono state rivolte nel corso delle ultime settimane? Beh, parliamone qui sotto nei commenti. Se avete dubbi o domande non esitate a chiedere, io sono come sempre a vostra totale disposizione. Se invece non ce la fate proprio più e volete acquistarlo subito, beh, vi lascio i suoi link d'acquisto con eventuali coupon qui sotto in descrizione video, invitandovi ad entrare nel mio canale Telegram ufficiale Tech Best Deals, da cui provengono le offerte che vi ho mostrato durante questo video, in quanto appena ci saranno nuove offerte appunto e nuovi coupon su questo e tantissimi altri prodotti e droni da 250 grammi, beh, le pubblicherò lì. Entrateci, vi aspetto. E se questo video almeno un pochino così vi è piaciuto, amici, beh, potete supportarmi molto semplicemente lasciandomi un like, un commento, una condivisione, iscrivendovi a questo canale e attivando la campanellina per non perdervi le notifiche dei miei nuovi prossimi video. E detto questo, io ora vi saluto e vi do appuntamento al mio prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su AddXS2Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!